Giovanni Judica, il pittore alla Pulzella. Eravamo rimasti a pagina 25. Quando giungeva la sera, prima del calare del buio, la gente della città si chiudeva in casa, in campagna, e i contadini portavano le besse a riparo entro le mura del castello o della cascina. Nei palazzi si accendevano le torce e i candelabri, nelle case del popolo i lumini, avendo cura di non sprecare l'olio o il sego. Il buio metteva paura a tutti, l'oscurità evocava il regno dei morti e le tenebre quello del demonio, lo scricchiolio di un pavimento, il cigoglio di una porta mal chiusa sbattuta dal vento. L'ululare dei lupi o degli uccelli della notte facevano venire i brividi, e allora nessuno si addormentava senza recitare una preghiera. La vita quotidiana era intrisa di superstizioni e di fede, di scongiure e di preghiere. Ricchi e poveri pregavano nella maniera semplice di chi ha una fede sincera, nei modi conosciuti, per cercare un conforto, un aiuto, un sollievo ai propri timori, alle proprie disgrazie. Nelle campagne regnava la povertà, i contadini a stento riuscivano a sfamare la famiglia, e quando il raccolto andava male per colpa della grandine o della guerra o del malocchio, non restava loro che affidare un figlio alla chiesa o all'esercito per non percorrere la triste via del malaffare o quella ancor più umiliante di andare in città a chiedere la carità al portone delle chiese o agli angoli delle strade. Quando il messa di un nobile incaricato di perlustrare la campagna adocchiava una bella ragazza da portare a corte o un bel fanciullo per farne un valet de chambre del suo signore, i poveri genitori non sapevano resistere alla tentazione di prendersi una somma che avrebbe consentito loro di campare qualche anno e chissà, forse anche all'illusione di far vivere ai loro figli una vita comunque migliore. Il giovane Guarando poteva ritenersi davvero fortunato di aver trovato un buon lavoro presso un onesto atelier di artigiani piccardi e di aver poi raggiunto l'ambizioso traguardo di lavorare al seguito di un grande maestro. Rimase impressionato nel trovarsi in un ambiente di lavoro così articolato e così ben organizzato, che aveva poco in comune con la buona ma modesta bottega di Master Collard. Quest'ultima era uno stanzone dentro al quale si svolgeva, per così dire, l'intero ciclo produttivo, dalla preparazione dei colori alla pittura del quadro. A Tournai, invece, la bottega contemplava una grande sala centrale con grandi vetrate, piena di luce, dove maestro e discepoli lavoravano insieme in numerose stanze contigue. Ogni tanto il maestro invitava qualche discepolo al suo cavalletto e con lui si intratteneva su problemi estetici oppure tecnici, oppure organizzativi. Tutti i giorni, più volte, il maestro girava per gli angoli di lavoro, attorniato dagli allievi migliori, per verificare l'andamento dei lavori, per correggere un'impostazione, per dare un suggerimento, per mettere in evidenza un errore, per incoraggiare i praticanti più volenterosi o per punire i più pigri. Prima del tramonto, quando si incominciavano ad accendere le candele e le torce, riuniva discepoli e maestranze nella sala comune per trattare di qualche argomento artistico, tecnico
e per comunicare le direttive per l'indomani. La maggior parte dei giovani apprendisti viveva in locali comunicanti con la bottega. Il maestro assicurava almeno un pasto al giorno: pane, uova, formaggi, latte, zuppe, torte salate, e un tetto sotto il quale ripararsi dalle intemperie e dal freddo. I ragazzi andavano a dormire su giaciglii di paglia al calar del sole. La sveglia era un po' prima dell'alba. La preghiera del mattino era di solito intonata da un canonico e almeno una volta alla settimana maestro e discepoli insieme assistevano alla Santa Messa. Enguerrand era stato destinato come apprendista al compito di preparare i colori. Il giovane aveva già fatto una buona pratica con Master Collard in quel settore, ma nella bottega di Campin le tecniche e la chimica per la preparazione dei colori erano insegnate con metodo scientifico, prima con una illustrazione teorica e poi con l'esemplificazione pratica, ed erano di gran lunga più raffinate e perfezionate di quelle a lui note, e anzi alcune di quelle tecniche gli erano del tutto sconosciute. Il maestro, citando a memoria il capitolo 35 della Naturalis Historia di Plinio, ricordava che Apelle non tralasciava mai, neppure per un giorno, il salutare esercizio del disegnare. Poi tutti i giorni della settimana il maestro personalmente o qualcuno dei suoi discepoli più anziani leggeva e commentava qualche pagina di una recente pubblicazione italiana, da lui ritenuta fondamentale, il libro dell'arte, del Veneto Cennino Cennini, che lavorava a Firenze nella bottega dei Gaddi. Il disegno e il colore sono due momenti fondamentali in pittura, ma secondo Cennini andavano tenuti nettamente distinti l'uno dall'altro. Campin, citando Plinio e quell'autore italiano, invitava i giovani ad allenarsi quotidianamente nel solo disegno, onde riuscire, senza avvalersi del colore, a tratteggiare i contorni, le ombre e i chiaroscuri delle più svariate figure. Questo impegno avrebbe dovuto essere svolto senza dispersioni, non già copiando un po' qua e un po' là, bensì facendo riferimento a uno o al massimo a due grandi maestri per comprenderne a fondo il significato artistico e per assimilarne la forma e lo stile. Siamo arrivati a pagina 28. Giovanni Judica, il pittore e la Pulzella, un fiammingo ai tempi di Giovanna d'Arco, Guardia Editore.